Calcio diritto al mio via E volo Va bene, va bene, cerca di tenere la pacca Dai, se no finiamo subito i palloni Va bene, prendi fiato, prendi fiato Prendi fiato, 10 secondi Respira e poi parti Via! Bene, sempre leggero con le mani a posto Le mani a posto, pronto a parare Lavora sulle punte, lavora sulle punte Vieni fuori e volo Bravo! Dai pacca, tutto è così, prendi fiato Prenditi il tempo che ti serve Prendi fiato, respira Quando sei pronto, mani a posto Ginocchia piegate Sbilanciato un po' in avanti Col peso e andiamo sulle punte Andiamo sulle punte Forza, andiamo sulle punte, mani a posto, pronto a parare Andiamo, andiamo, andiamo Vieni fuori e volo Bravo! Attacca, attacca, attacca La pacca, devi attaccare la seconda Dai, dai, te la devi mangiare la seconda Non ci pensare, sei andata, te la devi mangiare Prendi fiato Che hai spinto di brutto Bene le mani, bene le mani, le ginocchia un po' piegate Bene le punte, bene le punte, molto bene, molto bene, molto bene Vengo fuori e volo Buono! Dai, ne facciamo ancora due Ne facciamo ancora due Poi Cambiamo E volo Va bene, gran parata Questa pacca, ci stava questa, non bloccarla Bravo con due mani, bravissimo Dai l'ultima, prendi fiato Bene le mani a posto, sulle punte Leggero, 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 leggero Apro e spingo Che cagata che ti ho tirato Va bene Grazie Grazie